musica, eventi per bambini, tour culturali, ma soprattutto tanto spazio libero dove praticare sport, andare in bicicletta, leggere un libro o semplicemente stendersi al sole. Dopo oltre 30 anni, la Mostra d'Oltremare di Napoli, fiera monumentale inaugurata nel 1939, apre le sue porte alla città e ai turisti, che potranno usufruire del parco e dei suoi 62 ettari, diventando così l'area polifunzionale più grande di Napoli. Non era facile in questo momento aprire, se ne parla da 30 anni, non l'hanno fatto quando c'era una situazione economica florida, l'abbiamo fatto noi adesso perché crediamo fermamente che gli spazi pubblici debbano essere restituiti ai nostri cittadini e ai tantissimi turisti che vengono a Napoli. Parliamo di oltre 60 ettari e poi l'esplosione della creatività, delle proposte, dell'innovazione, qui si può fare cultura, arte, musica, economia, lavoro, artigianato, qua siamo nell'area flegrea, nell'area occidentale, diamo un polmone verde ai tanti ragazzi, ai tanti giovani, ai meno giovani, qui si può anche riscoprire il diritto all'oblio, il diritto alla meditazione. Un immenso parco con un patrimonio arboreo inestimabile e con strutture attrattive come lo zoo, l'arena flegrea, i padiglioni espositivi, i ristoranti, la piscina, campi da tennis e un albergo. I cancelli saranno aperti al pubblico per solo 1 euro al giorno o 5 euro con un abbonamento mensile. La neonata Isola delle Passioni offrirà un ricco palinsesto di eventi e manifestazioni grazie al contributo di associazioni e aziende del territorio, che hanno creduto nella sfida di rilancio della struttura partecipando ad un bando pubblico. Proseguono a ritmo spedito infine i lavori per il completamento del nuovo zoo, che già da qualche settimana è ridiventato un grande punto d'incontro per famiglie e per scuole grazie ai suoi laboratori didattici. I lavori stanno proseguendo molto bene, si sta facendo un lavoro serio, apprezzato anche lì dai napoletani, si andrà verso una bella fattoria didattica, punti di incontro, di ristoro, riscoperta di spazi verdi.